Hello Trazioni Integrale, I would like to pass. Vuoi passare davanti alla mia macchina? Imperdonabile. Questo è inaccettabile a tutti i livelli di corsa di simulazione. Hey, I am coming up besides you. Please let me buy safely. Thank you Trazzy, you are a gem. Questo non è permesso. Affronta la forza dell'ombra esistenziale. Well, shit. Grazie a tutti.